buona minchiarella qua esagerano non capivo un po' del perché burca locca è stato troppo stanchi stanchi stavolta mi hai dato bene tutto lì e ma vedi rischi che poi ti cappotti perché questa qua è stupida quando arrivi su dopo quando chiude ti chiude sotto fa meglio questo che questo qua sono stanchi siete cotti siete cotti siete cotti da tagli di più a questo più alto, devi arrivare a coppare no, per questo non riesco stanchi, basta fine del gioco solo il vito che gli fa male il culo ma va lo stesso così devi andare così